pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, eccoci nuovamente insieme. Insieme proseguiremo la nostra riscoperta di classici più o meno datati e di canzoni che hanno fatto sognare, innamorare, divertire, proprio come la hit di oggi, che pur essendo una ballata anche molto dolce, di fatto ha fatto ridere perché è associata a un film comico cult come Tre uomini e una gamba. Il brano di oggi infatti si intitola Ho imparato a sognare ed è stato scelto dal trio comico Aldo, Giovanni e Giacomo proprio per il loro famoso divertente film del 1997. Anche la canzone è stata pubblicata in quell'anno ed è firmata dai Negrita, ovvero la formazione costituita agli inizi degli anni 90 in provincia di Arezzo, in Toscana. Una band che grazie a questo singolo, il terzo e ultimo dall'album XXX, il terzo del gruppo rock, ha permesso proprio ai Negrita di vendere 100.000 copie oltre ottenendo il disco di platino. Ho imparato a sognare che non ero bambino, che non ero neanche un'età, quando un giorno di scuola mi durava una vita e il mio mondo finiva un po' in là. Così recita il testo che prosegue: c'era chi era incapace a sognare e chi sognava già. Ho imparato a sognare e ho iniziato a sperare. È insomma un po' la storia della crescita, dai sogni di un bambino alla realtà degli adulti, ma anche dei sogni che alcuni adulti continuano a riuscire a fare nonostante le prove della vita, le cadute o la perdita di alcuni amici. È una sorta di inno alla capacità di sapersi rialzare e appunto continuare a sognare. Per la band, come detto, si trattava di un singolo che apparteneva al terzo album, dopo quello di esordio del 94 omonimo e dopo Paradisi per illusi del 95. Un album lavorato molto in America, esattamente a New Orleans, in Louisiana, prima del noto uragano che distrusse la città. È anche importante perché in quel periodo i Negrita erano anche supergroup di Ligabue e questo contribuì alla loro notorietà. Tra l'altro abbiamo ricordato che Ho imparato a sognare era parte della colonna sonora di Tre uomini e una gamba. Ebbene, fu un'esperienza che la band ripeté con la pellicola successiva di Aldo, Giovanni e Giacomo, esattamente con Così è la vita, di cui il gruppo si occupò proprio per l'intera colonna sonora. I Negrita dunque si affermano ancora di più, loro che erano nati proprio in Toscana, ma scegliendo come nome quello di un brano dei Rolling Stone, Hey Negrita, che poi a sua volta sarà anche il titolo di un loro album del 2003. Il loro successo comunque è stato un crescendo fino all'ultimo lavoro, ovvero 9 e 9 Live and Live del 2015, con poi relativo tour mondiale con tappe anche a Londra, Tokyo e Los Angeles.